quest'anno ci sono due storie particolari nelle 15 pietre d'inciampo, perché due sono dedicate a pazienti che sono stati arrestati rispettivamente all'ospedale civile il 6 ottobre 1944, arrivato l'11 ottobre 1944, e all'ospedale psichiatrico di San Servolo sempre nell'ottobre 1944. Sono le ultime grandi rettate degli ebrei veneziani che definiscono una storia che ormai è in conclusione, dopodiché non c'è più nessuno da arrestare perché tutti quanti sono stati, come dire, individuati spesso su dell'azione. La prima pietra è dedicata a Fernanda Ascoli e la seconda a Giuseppe Tedesco. Ecco, ci piace ricordare che anche pazienti ed agenti non sono stati risparmiati dalla brutalità e dalla follia tedesca. Assassinata il 7 settembre 1944. Facciamo un minuto di silenzio.